Milioni di dollari di cocaina sono piovuti dal cielo stamani. Ce n'è molta di più là fuori, l'hanno lasciata da qualche parte. Un bel po' di cocaina è andata, devi recuperarla. No, no, non mangiarla, non mangiarla! Vediamo che effetto avrà su di lui. L'orso è strafatto di cocaina! Un orso si è fatto di cocaina! Un superpredatore Fatto di cocaina Fuori di testa Potete fare qualcosa! Beth, più veloce! Quell'orso è impazzito! Never calm down! What? Grazie a tutti! Grazie a tutti.